Professor Checcodox, ci spieghi come Einstein ha scoperto la relatività? Grazie. Ma no, mio giovane idiota. La relatività non è stata scoperta, è stata inventata e non da Einstein. Ti do una dimostrazione. Sono le ore 8 e un uomo si sta preparando per uscire, per raggiungere la sua amata alle ore 9. In queste situazioni l'uomo va in panico molto facilmente e non è abituato a gestire l'emergenza di doversi lavare e preparare. Il primo problema è trovare il sapone, che è un oggetto abbastanza sconosciuto per la maggior parte. Non parliamo poi dello shampoo, che peraltro, come abbiamo visto in una precedente lezione, è estremamente pericoloso l'uso da parte dell'uomo, se non accompagnato. E allora l'uomo intorno a sé ha tutta una serie di barattoli, a volte fortunato, e allora prende il barattolo del profumo o del deodorante, a volte è un po' meno fortunato e allora si può spalmare in faccia della maionese o del ketchup. Ma l'errore più grave che può fare l'uomo in queste situazioni di emergenza, di panico, è provare a farsi la barba. In pochi secondi la sua faccia diventa una tavolozza di rosso, da rosso cremisi a rosso Ferrari a rosso Valentino, che gli cola su, giù per la camicia, che di bianco ha veramente molto poco. A quel punto capisce che la situazione di panico incontrollabile non gli permette di montarsi la cravatta, pertanto se la infila nella tasca. Anche le stringhe sono un problema e se le infila in qualche maniera. Vuole mangiare qualcosina perché ha una gran fame, ma non c'è tempo. E allora si fila il cracker giù per la tasca. Un secondo per ricordarsi dove era la machine, l'ho parcheggiata, ah oui oui, all'incrocio e giù per le scale, a rotta di collo. E mentre scende dalle scale prova a infilarsi la camicia nei pantaloni, pazzo furioso a tirarsi la cintura. Ma purtroppo la stringa lo tradisce e si ribalta, configurando altre sfumature di rosso sulla povera fascia. Zoppicando si trascina giù dagli ultimi gradini e entra in strada. Raggiunge zoppicando ancora la machine, la scende e si butta nel traffico. È sabato sera, è un traffico impossibile, ma non si perde d'animo e al primo semaforo rosso si sistema le stringhe, o in qualche maniera. Al secondo semaforo rosso si incravata un po' come riesce, si fa un nodo un po'. Al terzo semaforo rosso prova a mangiare quello che è rimasto dei cracker, sbriciolati durante la caduta sulle scale. E un uomo distrutto ma è vicino alla meta. Parcheggia e di corsa citofona. Guarda l'orologio, sono le 20:59. Ce l'hai fatta. Ma lei non risponde. Parbleu. Aspetta ancora 5 minuti. E lei non risponde. Parbleu. Citofono la seconda volta alle 21:05. Una terza volta alle 21:10. Ma lei non risponde, è molto orgoglioso di quello che ha fatto, ma si sente un po'. Arriva alle 21:15. Sta per citofonare per la terza volta e finalmente la voce angelica, ancorché squillante, della sua amata si fa sentire al citofono. Che cosa citofoni? Che sono qua in doccia, mi fai fretta! E lì gli appare poi un consuntivo della sua serata. Lui è lì al freddo, è inverno, davanti alla vetrata d'ingresso della sua amata. Le gocce calde di sangue gli stanno ancora colando nella sua fascia, sulla sua camicia, che non ha più neanche 1 millimetro di bianco. Si guarda, le stringhe sono state arrotolate sotto le scarpe e la cravatta è un nodo informe qua, sotto il mento. E lui ha anche molta fame. Prova ancora a allungare la mano nella tasca, ma si accorge che la busta dei cracker si è sfondata e tutte le briciole sono andate in giro. Di più, anche la tasca si è sfondata e le briciole sono scese lungo la gamba e si sono appiccicate al ginocchio sanguinante. E a questo punto capisci la verità. Non è
importante se arrivi puntuale o arrivi in ritardo. È importante se arrivi quando lei era pronta o quando lei non era pronta. E questa scoperta della relatività Einstein l'ha fatta soltanto sul primo appuntamento.